S'ha cominciato la mattina, guarda fuori la vetrina, la finanza può venire. Non bastavano sti tasse, sto governo non ce l'asse, ho cominciato a andare a colpire. Ogni giorno all'apertura, i pomo fottano paura, si addomessa a venire. Ogni commerciante non pensa più a niente, sta sempre a corte se arriva a finanza. Tutti i momenti fai viremini da panza, si può scondrire se scorda lo fa. Ogni commerciante sono vinto niente, sta sempre a cocappa finanza. Tutti i momenti fai viremini da panza. Si può scondrire se scorda lo fa.